Buongiorno e bentornati, qui è Michele Badea. Andiamo a vedere cosa ci riserva quest'ultima giornata di questa settimana, che è stata una settimana veramente importante sia per il Giappone che per la sterlina, e oggi anche per quanto riguarda gli Stati Uniti. Abbiamo visto anche appunto nei giorni precedenti il tasso di interesse, dove comunque sono stati confermati gli altri ulteriori due rialzi del tasso fino alla fine dell'anno, e quindi questo sta spingendo infatti il dollaro al rialzo. Lo vedremo fra un pochino sui grafici. Per quanto riguarda la fondamentale, nella giornata di oggi abbiamo avuto il retail sales durante questa notte alle 3:30 dell'australiano, GBP Service PMI, quindi il PMI del settore servizi, dato negativo, leggermente negativo sotto le attese degli analisti. Canadese, bilancia commerciale alle 14:30, e poi ci spostiamo sul focus della giornata, che è l'NFP, tutti i dati sul mercato del lavoro, quindi paga media oraria, che è il dato focus ormai, è questo che dà un pochino il sentiment del mercato del lavoro statunitense. Non farm payrolls, che si trova sui massimi storici, e unemployment rate, che si trova invece, quindi tasso di disoccupazione, sui minimi storici, anche se ha visto un leggero rialzo nel mese precedente. Questo mese è dato al 3,9%, quindi si ritorna di nuovo sui minimi. Alle 16 abbiamo il PMI del settore non manifatturiero, e su questo si chiuderà la giornata dal punto di vista fondamentale. Bene, questi sono i vari dati della giornata di oggi. Adesso passiamo ai grafici. Continuiamo la nostra video analisi sul euro-dollaro. Come da consuetudine andiamo a vedere quest'ultima video analisi prima di prenderci una piccola pausa di qualche settimana, poi riprenderemo il servizio dal 27 di agosto, quindi l'ultima settimana di agosto. Intanto andiamo a vedere cosa c'è dal punto di vista tecnico e fondamentale. Sulla fondamentale abbiamo visto che oggi abbiamo i dati sul mercato del lavoro statunitense, molto importante. Questa settimana abbiamo visto una conferma degli aumenti dei tassi di interesse negli Stati Uniti, che danno una forza, più che pesano, una forza rialzista appunto all'indice del dollaro, quindi comporta una discesa dell'euro-dollaro. Dal punto di vista tecnico, sull'euro-dollaro abbiamo visto la rottura di questo piccolo triangolo, che potrebbe dare appunto un'ottima spinta ribassista fino al 1,1530, 1,15 come livello psicologico. Vedremo come si comporterà. Ieri vi dicevo appunto nel nostro canale Telegram che al di sotto di 1,1610 si poteva vendere, in effetti è arrivato fino a 1,1560, portandoci circa 50 punti al ribasso. Molto bene, insomma. Per quanto riguarda anche il concetto di essendo in agosto, questo ci permette comunque di fare piccole operazioni a mercato che ci permettono appunto anche di migliorare il nostro portafoglio, ma operazioni veloci. E chiudiamo, perché oggi c'è sta appunto il NFP e vedremo come si comporterà. Facciamo molta attenzione, se volete operate con la bias classica tecnica per quanto riguarda il mercato, l'analisi fondamentale. Dal punto di vista tecnico, quello che aspetterei è ulteriori conferme al di sotto di 1,15, quindi questo vuol dire che l'indice del dollaro deve andare almeno sopra quota 95,60, 95,70 all'incirca, quindi 95,60 c'è un livello piuttosto importante, 95,54 e 95,60, ecco, per dirla tutta. Quindi questo confermerebbe un'eventuale rottura al ribasso anche per quanto riguarda l'euro-dollaro, che come vedete abbiamo già il nostro sell stop inserito in macchina. La forza arriva solamente al di sopra del 1,1740 in prima battuta, e la conferma definitiva sopra quota 1,1855, quindi vedremo come si comporteranno anche da questo punto di vista. Come vedete la trend line interna ha tenuto molto bene, il supporto è stato rotto molto bene, quindi tutte conferme ribassiste e in linea con anche con i fondamentali, a parte il dollaro che è un pochino incerto, e dagli ultimi dati che abbiamo visto potrebbe pesare come il debito e altri concetti come appunto i dazi, la guerra commerciale e così via. Però dall'altra parte abbiamo i tassi di interessi che potrebbero dare appunto positività ulteriore positività al dollaro fino ai primi di settembre, ma anche ulteriormente, perché comunque i due rialzi saranno entro la fine dell'anno, quindi il primo dovrebbe essere verso settembre-ottobre e l'altro per dicembre all'incirca. Il dollaro yen invece incerto, un pochino incerto. Abbiamo visto ieri sul canale Market View, appunto, dove indico tutti i miei ragionamenti sui mercati e così via. Abbiamo visto qua un livello di prezzo piuttosto importante, e abbiamo visto anche l'incrocio qua al di sotto, che ci ha permesso appunto di individuare un classico
classico pattern ribassista, appunto per poter entrare al mercato e sfruttare questi piccoli movimenti. Sono circa 80 punti, ci si poteva portare 60-70 punti tranquillamente come da analisi. Quindi qui in croce abbiamo il vortex che comunque ci dà un segnale di momentum ribassista perché è rosso al di sopra, e abbiamo un livello di prezzo molto interessante che ha generato questa spike. Per adesso aspettiamo, anche qui come vedete piccolissime le candele che abbiamo, che stiamo osservando in questo momento. Se andiamo in H1, quindi totale incertezza perché stanno aspettando il mercato, i dati sul mercato del lavoro, e successivamente vedremo come si comporterà per quanto riguarda appunto i dati più che altro sulla paga media oraria, e capire come si vuole comportare anche l'indice giapponese, il Nikkei, per capire se andare a rialzo o a ribasso. Nella giornata di ieri comunque hanno pesato, nelle giornate anche precedenti, il negativo, il rosso, per quanto riguarda l'indice non soltanto quello giapponese ma anche quelli europei, quindi quelli statunitensi. Quindi adesso ci potrebbe essere anche un rimbalzo e quindi dare una spinta, un'eventuale spinta rialzista. Euro yen invece, eccola qua, situazioni molto interessanti. Come vi promettevo questa mattina sul canale, avrei approfondito nella video analisi. Ci siamo portati a casa con la settimana scorsa, a partire da questa rottura di questa area blu a ribasso, tutta questa discesa facendo delle chiusure parziali, una qui e la seconda sulla area gialla. Adesso di nuovo, dopo aver rimbalzato, aver fatto questo forte rialzo, come vedete qua, di circa 200 punti, ritornando quindi sul livello di prezzo che siamo entrati a mercato, rivediamo di nuovo che il prezzo è ritornato sui minimi. Attenzione, perché in D1 c'è una situazione molto interessante. Come vedete, la rottura del 38,2 che ha fatto da supporto su questa area, ma più che altro qui con la spike di questa lateralità molto importante. Se dovesse rompere l'area 38,2 si potrebbero aprire delle situazioni molto interessanti al ribasso, quindi riprendere quelle che era la nostra analisi precedente. Ovviamente ci siamo protetti da questo rialzo, questo forte rialzo, portandoci, contabilizzando, e adesso andiamo a riprendere quelli che i ragionamenti facevamo prima. Quindi alla rottura del 38,2 andiamo a potenziare ulteriormente quelli che abbiamo fatto la settimana precedente. Quindi da qui in poi si potrebbe aprire molto bene un'operazione short al di sotto del 128,95/90, con target in primis sull'area viola, quindi sul livello viola, che è un livello settimanale intorno ad area 128, e successivamente sui minimi precedenti. Se dovesse rompere anche questo si va molto bene verso area 126,35. Il pound, dollaro, sterlina pesano i dati negativi, pesano anche le ultime parole di Carney, in cui dice che c'è un'alta probabilità che non si raggiunga un accordo con l'Europa per quanto riguarda l'uscita dall'Unione Europea, e quindi di conseguenza questa pesa in modo decisamente negativo sulla sterlina, nonostante non fa grosse oscillazioni già da aprile appunto di questo mese. Quindi come vedete rimane su quest'area intorno a 1,31, oscilla tra 1,31, 1 e 32, 33, diciamo, qualche volta ha toccato 1,33, quindi è su questo livello. Quindi il prezzo è rimasto abbastanza invariato, ma tutto sommato, come vedete, in D1 massimi e minimi successivi decrescenti, quindi denotando quello che è un trend ribassista classico, quindi vengono rispettati molto bene. Alla rottura di questo supporto, di questa spike, si potrebbe eventualmente andare a piazzare un ordine pendente quindi sfruttare questa discesa fino al 61,8, quindi intorno ad area 1,2886, anche se ci troviamo, come vedete, su una zona di esaurimento, quindi un'eventuale zona di inversioni qualora ci dovessero essere anche dei fondamentali positivi. Dollaro australiano invece, ovviamente sia sul pound al dollaro, sull'euro dollaro, anche sul dollaro australiano come in questo caso, pesano la forza del dollaro. Quindi se il dollaro statunitense sale, quindi se ci sono degli acquisti sul dollaro, tutte le altre valute, quindi quelli che si trovano dall'altra parte, si deprezzano. Quindi nel caso della sterlina abbiamo un deprezzamento, nel caso del dollaro australiano altrettanto. Completa lateralità, nient'altro da aggiungere rispetto a quello che abbiamo detto la settimana precedente. Abbiamo questo massimo da monitorare, l'area blu molto importante per un eventuale rimbalzo sia sopra che sotto. Le prenderemo in considerazione in merito al neozelandese, quindi in correlazione con il neozelandese che ritorna anch'esso sui minimi. Andiamo a vedere in H4 come si sta comportando.
un rialzo del dollaro ha comportato anche una discesa del neozelandese, non è riuscito a rompere, quindi rimbalzando molto bene sull'area 0,6855. Se dovesse rompere quest'area si andrà a comprare al di sopra, al di sotto invece dobbiamo scendere in settimanale addirittura, perché abbiamo questa trend line molto importante che se dovesse essere rotta, a differenza diciamo ecco del passato, si sta mantenendo un pochino di più intorno a quest'area, mentre prima toccava e ritornava, un pochino di più si è mantenuto qui invece si mantiene molto bene con delle spike ribassisti piuttosto importanti, quindi segnale che potrebbe rompere al ribasso, quindi aspetteremo il 0,6688 eventualmente, o comunque la rottura, la conferma della rottura in settimanale della trend line, e in correlazione lo prenderemo anche con il dollaro australiano, che se andiamo in settimanale vediamo più o meno la stessa cosa, anche se il livello è statico, non è dinamico come in quell'altro caso, e abbiamo un primo target intorno a quest'area, quindi su questi mini che sono circa 170 punti se ricordo bene. Euro New Zealand ovviamente all'incontrario, va all'incontrario, ma pesa alla discesa dell'euro e alla discesa dei neozelandesi, quindi non sono allineati. Se dovesse ritornare a salire il neozelandese, quindi riprende un pochino di forza, allora è probabile che riprenderà un pochino di allineamento, quindi euro a ribasso, neozelandese a rialzo, sarebbe molto bene per quest'area di supporto che genererebbe appunto una rottura. Altrimenti, se non ci dovesse essere, magari possiamo sfruttarlo come rimbalzo eventuale sulla trend line, che ultimamente è stata rispettata molto bene, e potenziare ulteriormente al di sotto, oppure vedremo un eventuale rialzo solamente al di sopra del 78,6, o comunque sia meglio ancora al di sopra del massimo precedente. UK Brent, il Brent un pochino tutti quanti mi avete chiesto questa mattina, e molti di voi, scusate, non sono riuscito a rispondere a tutti. Vi rispondo in questa analisi, dove lo prendiamo in considerazione con il petrolio. Forse è meglio andare a vedere il VTI, perché è più chiaro dal punto di vista tecnico in questo caso. Abbiamo una trend line molto importante che ha fatto da supporto ormai da quando stavamo intorno ad area 41, da 47 ha dato la spinta, quella forte rialzista, e riportando il quasi intorno ad area 73, superando addirittura 73, toccando un massimo di 73,67. Successivamente ha iniziato questa discesa, rimbalzando molto bene su quest'area, rimbalzando nuovamente sul 38,2 e con il corpo su quest'area, e la trend line interna, che prende in considerazione tutti questi massimi e successivamente questi minimi, ha svolto molto bene il suo ruolo da supporto. Come vedete ha respinto perfettamente il prezzo con la spike che ha toccato e è ritornato fortemente nella giornata di ieri. Ovviamente tutto questo perché abbiamo visto una discesa repentina in giro di 2 giorni, ha perso tutto quello che ha fatto in giro di 2 settimane, e adesso c'è stato il rimbalzo tecnico sia sulla trend line che comunque un recupero o delle prese di profitto di tutto questo movimento. Farei molta attenzione a quest'area dove prende in considerazione questi massimi. Infatti se vado ad aumentare quest'area e la disegniamo per capire un pochino meglio, eccola qua, come vedete prende in considerazione tutti questi massimi e questi ultimi minimi. Quindi se dovesse rompere quest'area, c'è stato il rimbalzo tecnico proprio perché è un livello molto forte, quindi se dovesse romperlo si andrebbe molto bene intorno in primis in area psicologica 65 come target. I target li ho condivisi questa mattina sul canale Market View, alcuni di essi sono 65, poi abbiamo il 63, 60 e successivamente abbiamo la zona di esaurimento. Attenzione alla zona di esaurimento che si trova molto in basso, quindi affinché si possa intraprendere o solo pensare che il prezzo possa andare intorno a quest'area dovrà rompere il livello 63,30, che è un livello molto importante, che sia sui massimi che sui minimi. Quindi la rottura di questo livello innescherebbe delle vendite e potrebbe portare i prezzi intanto verso l'obiettivo psicologico 60 e successivamente 58. L'area di esaurimento si trova tra il 52 e 58 dollari al barile. Vedremo come si comporterà, non è impossibile, ma dobbiamo aspettare le dovute conferme prima di procedere. Quindi prima conferma la rottura dell'area blu, successiva conferma area 63,30. Gold, eccolo qua, ha rotto l'area 1210, si è portato molto bene verso intorno ad area 1204, 1203,92 per la precisione, 1204,33, eccolo qua, il minimo assoluto che ha
segnato. Quindi adesso sta facendo da supporto anche questo livello di prezzo, come vedete, che è un livello settimanale piuttosto importante. Il prossimo target è intorno ad area 1275, quindi una volta rotto il 1210 vedremo come confermerà la rottura, come chiuderà la settimana, quindi dobbiamo aspettare la chiusura della giornata di oggi, perché i dati sull'NFP potrebbero pesare sia in modo negativo che in modo positivo sul gold e dare un'eventuale spinta rialzista o ribassista. Vi faccio vedere in settimanale come abbiamo delle spike piuttosto importanti intorno a quest'area che arriva intorno a 1277, abbiamo il livello 1271, 1275, 1100, scusatemi, 71, 1175 come livello anche di Fibonacci, dipende come lo andate a tracciare, ma comunque sia è quella un pochino l'area, quindi da lì eventualmente il prezzo potrebbe ripartire, oppure se dovessero arrivare dei dati veramente negativi e pesare tutti i fondamentali negativi sul dollaro, potrebbe già far vedere partire il prezzo al rialzo. E quindi quello che vi ho detto è accumulare delle posizioni rialziste su 1204, 1175 sono dei livelli fondamentali che potrebbero far ripartire, quindi mediare il prezzo man mano che il prezzo va a scendere. Quindi non conosciamo il minimo assoluto, ma in questo modo, avendo un giusto money management, una giusta gestione quindi del proprio capitale e i livelli importanti fondamentali del mercato, ci permetterà di fare tanti soldi, perché nel momento in cui risalirà almeno fino ad area 1375. Quindi se riscende su 1175 ricompriamo, se dovesse scendere ancora verso 1120, 1115 ricompreremo ancora, perché il prezzo sappiamo che è ciclico per quanto riguarda il oro e di conseguenza dovrebbe ripartire al rialzo. Bene, questa è l'ultima video analisi di questa settimana, ma anche di questo periodo. Poi riprenderemo il 27, come vi dicevo, appunto, con delle video analisi 2 volte a settimana. Poi da settembre riprenderemo a ritmo pieno e vedremo alcune novità sul canale Market View, che poi porterò appunto da settembre, ottobre in poi, da ottobre in poi, e ci saranno sicuramente delle grandi novità già dal mese di ottobre/novembre in poi, per quanto riguarda in generale l'operatività e tutto quanto. Quindi aspettiamo quel periodo. Per adesso monitoriamo i mercati, ci prendiamo un periodo di pausa per poi ritornare più forti e più carichi di prima. Vi ringrazio per la vostra cortese attenzione e vi do appuntamento al 27 con una nuova video analisi. Ciao!